Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Trashbin volume 3, The Rage di Radical. Deluxe edition di Trashbin volume 3, che ai tempi anche reactai, forse una delle prime reaction del canale, uscì l'anno scorso proprio di questo periodo, se non mi ricordo male. In base alle streaming e da come è stato poi accolto dal pubblico più in generale, credo il suo progetto di maggior visibilità, ha aggiunto queste 6 canzoni inedite, io direi di partire dalla prima di queste, Fuck This, Fuck That. Ok. Beh, reggi puro. Ok. Ma che sta succedendo? Beh, sicuramente già dal sound di questa canzone, da come è stata preimpostata, una traccia poi in pieno stile Radical, si può anche capire il concept di questa Deluxe Edition, ovvero rage puro, perché solo greedy, beat hardissimo, produzione di Neck Ninja, come sempre fortissimo. Sarò sincero, non ho capito metà del testo, credo, però il sound è lit, molto appunto un po' forse anche punk, pieno di grid, insomma, sempre lo stile di Radical alla fine. Io direi di andare con la seconda, che è Wake Up. Ti faccio colare il make up, tipo la sporca sopra il tavolo, vai diventare rossa come il diavolo, metto walk up nella double cup, siamo i nuovi Pantera, quindi walk up, non fidarti, parte coltelli, portiamo le armi, facciamo il panico, mi sento Tony se sparo dall'attico, niente di strano, vicino al coma ma niente di strano, sembro dislessico, per questo faccio parlare il mio esti, ci resti male se pensi che cado, cado. Ho aperto Genius proprio per capire un po' meglio il testo e ho scoperto delle cose interessanti che io personalmente non sapevo, quindi ve le dico. Allora, specialmente il ritornello, proprio la prima parte, le prime 4 barre sono state riprese dal brano Chop Suey The System of a Down, ma non è l'unica citazione, diciamo, a gruppi rock, se rock io come sempre non ci capisco un cazzo, perché poi di nuovo in un'altra barra fa siamo i nuovi Pantera, quindi Walk Up, e da quello che ho capito Walk è la canzone più famosa dei Pantera. Poi ce n'è un'altra, Tony Montana di Scarface, comunque un'altra traccia in pieno stile Radical, anche se in questo caso rispetto alla prima rappresenta un'altra sfumatura del suo sound, perché no, siamo abituati a sentirlo ormai in più pieghe, cioè quella in cui grida, questa in cui ha questi beat un po' più schizofrenici magari, o comunque anche il suo stile così, che ricorda un po' magari XXXTentacion o Ski Mask, almeno lontanamente, e quindi ci sta, carina. Passerei con la terza, Rockstar Life. Oh my god, ma qui fuori dal locale, baby doll, lo faccio solo per abbia, faccio il cash, mi sento male anche se va tutto bene, va tutto bene, va tutto bene, se tipo walk no dreams, yeah. Ok. Sono a Roma con i Rex, M50, pensa che sei piccolo. Ok. Altra produzione di Mox, così come è stato per Wake Up, e devo dire che la 3020 in quanto produttori, insomma, sta messa benissimo, perché Nike, Mox, poi anche Radical stesso produce Freeman, quindi devo dire che spaccano. Questa canzone, proprio a proposito di Freeman, possiamo dire che è sicuramente molto più su quella wave, diciamo, un po' Playboy Carti, anche il flow con cui ha attaccato nella strofa mi ha ricordato molto, insomma, la sua voce, che specialmente abbiamo ascoltato forse in qualche canzone di Wallot Red. Un'altra sfumatura dello stile di Radical, e devo dire che questa forse è quella che preferisco di più, perché all'orecchio mi prende di più, è catchy, ti entra in testa, mi vengono in mente anche canzoni come Te le spalla Bob, molto molto fighe, quindi fino adesso è stata la mia preferita e l'ho aggiunta anche alla playlist. Passiamo con la quarta, In Love. Ci stai pensando troppo, stop, oggi non può uccidere il mio vibe, perché oggi sono in love, ok, yeah. Sono in love, sono in, va bene, love. Come potrei dire di no, e sono in love, sono in love. Beh, non va via dalla testa, fuck that, non so se anche oggi mi tradirò, holy shit, oh my god, holy shit, oh my god, poi posso restare ancora un po', perché oggi sono in love, yeah. E sono in love, sono in love, come potrei dire di no, con i Rex, con la life, con la B, con Dior. Bella minchia.
molto figa questa, l'ho apprezzata soprattutto perché comunque nella discografia di Radical, anche al di fuori di questo progetto, credo sia uno dei pezzi un po' più particolari, ma forse dove si è spinto un po' di più, perché chiaramente non siamo abituati a sentirlo con questo tipo di sound. Quasi happy la definirei, quasi una canzone così, good vibes, che ti ispira a positività, comunque te la fa un po' prendere a bene, quindi mi è piaciuto tanto per questo, ci sta, carina, tutte canzoni molto breve, sempre così come, insomma, è abituato a fare Radical. Quindi passiamo alla quinta a questo punto, che è Dead featuring Sirtek. Ehi, Hit davvero, credo che insieme a Rockstar Life fino adesso sono le mie preferite, anche questa aggiunta alla playlist, forse questa c'ha una marcia in più anche grazie a Sirtek, entrambi sono davvero bravi. E una cosa super curiosa comunque che mi ha fatto un po' riflettere è che, come avete avuto modo di sentire, c'è una citazione di Sirtek a 3K presente in movimento, quindi questa canzone è stata registrata dopo. Ora non so se è proprio fresca, roba di nelle ultime settimane o comunque quando ai tempi hanno registrato 3K, però sta cosa è abbastanza curiosa. Secondo me ha davvero un sound littissimo anche in questo caso, specialmente per la produzione, dà un po' quelle vibes Ken Carson, Playboi Carti e via dicendo. Sinceramente, essendo fan molto di quell'immaginario, di quel sound lì, ho apprezzato anche questa canzone. Secondo me sono stati, ripeto, davvero tutti e due bravi, totalmente opposta poi magari a 3K, che era sicuramente una hit molto più hard, questa un po' più musicale. Bella, bella davvero. Andiamo con l'ultima, che è Blessing Up the Murder Rate. Tipo da discorsi, ma ok, sento meglio quando si tratta dal quinto corte. Parliamo di cazzate, facciamo finta. Ok, sembra Jamie Tights questo beat. Squad, squad, sfere ball, cazzo cheese. Non calcolo strozzate di polenta. Magico può diventare un Gerilas. Mirino ballistico fermo come una stella. Ehi, fondo dietro la mia Chevrolet. Faccio un brip, aumento il tasso di omicidi. Non fare il blow up, forse è meglio che ti uccidi. Se prendi io sempre rotto, una stampa di CD. Spari, spari, ma non ti prendo sul serio. Come questa gruppi che vuole una cosa seria. Per capa 5 minuti come Batistuta. Oh, non vuoi avere problemi, non vuoi diventare nulla. Mi sento come il rondo perché sto fumando un tuca. Ok, molto carina come altro, sarò sincero, mi è piaciuta molto, così come avete avuto modo anche di sentire nelle parti parlate. Trashmin 3 è l'ultimo volume di Trashmin, lui l'aveva già detto probabilmente proprio quando sponsorizzò l'uscita del disco, e allo stesso tempo forse si sentiva che il suo percorso con questa saga non fosse ancora concluso, il motivo per il quale è uscita questa Deluxe Edition. Devo dire che, se penso a questo, sono tantissimo curioso di vedere effettivamente come ricomincerà il suo percorso musicale. Ovviamente parlo dopo la chiusura di questo progetto, comunque di questa saga. Arriverà un album ufficiale, un EP, non lo so, sono davvero curioso. Comunque, che dire su tutto il lavoro, sicuramente carino. Prendiamola come una Deluxe Edition, sono 6 tracce che vanno a completare Trashmin volume 3. Quelle che ho preferito sono state Dead con Sirtek e Rockstar Life, queste due soprattutto, ma in generale, ripeto, tutte le canzoni sono molto carine. Voi cosa ne pensate? Vi è piaciuta questa Deluxe Edition di Trashmin 3? Qual è la vostra canzone preferita? Fatemela sapere con un commento qui sotto. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che esce, reaction e quant'altro. Condividete questo con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.